Una bici vuole fama, è chilometri, è chilometri. Una bici è una dama, falla vincere, falla ridere. Una bici la si ama, come l'ultima delle fantasie. C'è uno scatto che ti chiama, come il fischio che hanno le fremesie. Sarà destino ma Francesco Rosa veste la stessa maglia che vestiva Moreno Moser nella categoria Juniores. Quindi corsi e ricorsi storici, nello stesso giorno in cui Moreno andava a vincere il Gran Premio di Francoforte, Rosa andava a vincere il trofeo Brebbia, speriamo che gli porti come minimo fortuna. Passiamo ora con le immagini alla seconda prova del 35esimo Gran Premio Comunità Montana del Brenta. Siamo a Campolongo sul Brenta, un percorso di 58 chilometri. Qui sono 122 i corridori che vi prendono parte. Una challenge per allievi che prevede 8 competizioni. Questa è la seconda prova, la prima si era svolta il 25 di marzo. La prima si è svolta Rossano Veneto e ha visto la vittoria di Michele Zorzan davanti a Filippo Calderaro. In terza posizione, Nicolas Dallavalle. Ripetiamo, questa è una gara di allievi, quindi speriamo che piccoli campioni crescono. Stanno già tentando di imitare Coppie Barte, l'abbiamo visto nel passaggio della Borraccia. Bellissime anche le immagini delle ville venete della Valle del Brenta. E qui invece siamo all'arrivo a 200 metri al traguardo. La volata è già lanciata. In volata Lorenzo Fabrello, alle sue spalle Filippo Ronfini e Matteo Benedetti. Hanno lottato per il secondo posto, secondo posto vinto da Filippo Ronfini. Dietro a Lorenzo Fabrello. Terzo quindi Matteo Benedetti. In quarta posizione Mirko Sartori. In quinta Riccardo Cabriolo. Vediamo qui il replay della bellissima volata di Lorenzo Fabrello, il vicentino del Veloclub Schio 1902. Vittoria strameritata e complimenti anche agli organizzatori che tanto fanno per questa categoria giovanile. Gara organizzata, ricordiamo, da Unione Ciclistica 2000. Allora non resta che darvi appuntamento alla terza tappa che si svolgerà domenica prossima a Pove del Grappa. Quindi un challenge, erano juniors e allievi queste due gare, adesso andiamo a vedere gli under 23. Una bici vuole fama E chilometri E chilometri Una bici è una dama Falla vincere Falla ridere Una bici la si ama Come l'ultima Delle fantasie C'è uno scatto che ti chiama Come il fischio che hanno Non le fremesie Come il fischio che ti chiama Come il fischio che ti chiama